La parola di oggi è insipienza, dal latino in, che è una negazione, e sapiens sapientis, che vuol dire sapiente. Significa quindi stoltezza, ignoranza intellettuale o morale, ottosità di spirito. L'insipienza si accompagna spesso all'arroganza. Identifica la caratteristica di una persona ignorante e sciocca, ma che presume di sapere, che vive nell'ignoranza e non sicura di illuminare il proprio spirito. Oltre alla non-conoscenza, l'insipienza è infatti caratterizzata dalla totale mancanza di impegno intellettuale o morale. L'insipiente è un mediocre, insignificante, da poco, di poco valore. Letteralmente è sinonimo di sciocco o stolto, e indica spesso uno stato di sordità intellettuale e di cecità morale. È un termine spesso usato nel linguaggio ecclesiastico per il ricordo delle parole bibliche. Nei salmi infatti troviamo la frase «Dixit insipiens in cor de suo non est Deus», che vuol dire «Disse l'insipiente in cuor suo, Dio non esiste». Dice il filosofo libanese Khalil Gibran «Chi non chiede mai consiglio è un insipiente. La sua stoltezza lo fa cieco alla verità e lo rende cattivo, orgoglioso, pericoloso per ogni altro uomo». Caratterizzando in questo modo, modo conciso e preciso, i tratti peculiari dell'insipiente. In modo più generico, e anche un po' più soft, il termine indica qualche volta l'ignoranza su un certo argomento, su una certa materia di studio, oppure l'inesperienza rispetto a un oggetto fisico, come ad esempio a un utensile che non si sa come utilizzare. Oggi si usa spesso anche l'espressione «insipienza politica» per rappresentare la caratteristica di chi pratica la politica senza avere l'esperienza e la capacità di gestire con efficacia la cosa pubblica.